Ciao a tutti ragazzi bentornati sul mio canale Dopo un'assenza Continuiamo con le nostre avventure Del nostro Kratos Continuiamo da dove C'eravamo rimasti, avevamo sconfitto Quel bastardello che ha ucciso l'oracolo Quindi vediamo cosa ci aspetta Grazie Oh ecco qua i nostri amici Ciao stronzoni Ahia Oh figo Oh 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 non ho messo nessun video perché avevo un nemicrania della madonna e quindi tra l'altro ieri ho acquistato finalmente un nuovo un nuovo paio di cuffie per registrare i live commentari sono delle tritton a x 180 ho fatto alcuni test sembrerebbero funzionare molto meglio diciamo che oggi non sono in forma però ho voluto lo stesso mettere un gameplay mi sa che mi sta tornando l'influenza hey amica ciao oh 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 eh Sì, sì, sì. Dai ricarica ti cazzo. Come sei violento. Sto moleto e una figata per ricostruire le cose. Lo voglio anch'io. No. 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 Oh figata, posso ricostruirle, bello. Ehi, panzerotto, sei tornato. Ehi, panzerotto, sei tornato. Proprio di insetti di merda. Ah, li sbaglio tutti i tasti oggi, merda. Oh no! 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 Ah, vai dire che devo ricostruire. Ok. Ora. Ok. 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 Ehm, sto enigma Porca vacca Non so come si riapre qualcosa Non scopio Non scopio Ma Non mi da più il coso per poter smontare Ma Oddio Ciao va che, faccio prima o così? Ma Oh cazzo Ciao Ciao Finalmente posso farlo Allora Sì Sì Grazie a tutti. No! Mamma... È uscito dall'altra parte... Ma... Ok... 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh che bella nuotatina. Oh oh. Oh. A chi l'hai rubato il martello? A Thor? Ah beh sì certo, ce ne voleva un altro. Eh, pretino. Oh. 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 Grazie a tutti. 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 Ok ragazzi, vi saluto e vi aspetto al prossimo gameplay. Ciao ciao.